Musica Ecco il camper Tu capisci a me? Mi sai ma che mossa è arrivata? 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 Questa basta lì c'è una porta niente Si vede già la polizia? Non vengo no, me l'ho chiamato proprio fa anche perchè stanno arrivando Eh ma è che la polizia è stata arrivata Si si stanno arrivando, si vede tutta la polizia Si si Ecco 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 Ase Asse Anche A Non L'esitore! L'esitore! È il momento che il bambino... E' una... ...in un'esitore! È un'esitore! Ma senti un'esitore! E' un'esitore! E' un'esitore! E' un'esitore! E' un'esitore! E' un'esitore! Ciao, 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 ma ciao Ciao, che bello Ciao Proprio da qui, mi raccomando Una grande accoglienza per il pedofono Non ci crede, è reale Proprio da qui I gadget Ciao, bambini Tra 5 minuti l'abbiamo olimpica Alzate le braccia, alzate le bandiline Sventolate Ci sono stato una cosa male Mi raccomando Guarda, questa cosa è ghiacciata in mano Ma che è chi l'ha di ghiacciato e ghiacciato? Le risi Angelo girati Angelo girati Io non devo dare il card di qua Io non devo dare il card Oh Giù, aspetta Angelo, vai, vai Guarda, guarda Ti fai accendere Angelo Con questa no, questa è una telecamera Dai qua Dai qua Dai, vai là qua I ragazzi Ciao Ciao Aspetta Il venticinquesimo Dove il venticinquesimo? 0,25 Aspetta Andate a scendere Aspetta No Non ci ha appicciato Eh, ci sta arrivando io Signore, signore Signore, per favore, devo andare Signore Vai Vedi fuoco, calcesse? Esce calce Arriva, è una donna Che bella soddisfazione Che bella soddisfazione Bravo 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 Angelo Vai Angelo Bravo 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 Vai Che bella è questa? Vai Ma hanno sfondato l'opera Ciao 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 Torizio, piani! Eh, è stato angelo qui! Torizio, dai! Stappa di più! Stai avanti, devi andare! Eh, lo so! Ancone! Un passo! Basta! ui! Stai avanti! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti